Pronti? 1, 2, 3. È buono il secondo segnale con la velocità da parte di Avica Chuck SM, che va al comando nei confronti di Zitrunas, terza posizione per Zambana. In mezzo alla pista, anzi al comando c'è Stecca Dimar, nei confronti di Zitrunas è di fuori Avica Chuck SM. I primi 200 metri se ne vanno in 15,3. A Stecca al comando su Zitrunas, Zambana, Avica Chuck allo scoperto, con in scia Bugea Pax e alla retroguardia Striker, ultima posizione alla corda per Butterfly Horse. Se ne vanno i primi 400 metri in 32. Avica Chuck SM chiede e ottiene strada da Stecca Dimar, passa lungo la curva di destra a condurre. Avica Chuck SM che guida il gruppo nei confronti di Astecca Dimar. I primi 600 se ne sono andati in 45,4. Terza posizione per Zitrunas che precede sempre Zambana, mentre di fuori si fa molta fatica a progredire adesso. Avica Chuck passa gli 800 metri in 1 minuto spaccato. Ritmo sicuramente intenso. E così i primi due si mantengono con un paio di lunghezze di vantaggio nei confronti di Zitrunas che segue terzo. Poi sempre Zambana con accanto Bugea Pax, Butterfly Horse e Striker che chiudono. 1,15,5 il primo chilometro di Avica Chuck SM, che prosegue indisturbata in vantaggio. Astecca Dimar continua a seguirla. Terza posizione sempre per Zitrunas, che controlla la risalita di Bugea Pax, tende a muoversi anche un po' in fuori. Vediamo quando ci sarà la prima mossa della corsa. A 600 dal palo Avica Chuck continua a camminare, 15,3 per la curva. Avica in vantaggio, Astecca nella sua scia. La mossa da parte di Zambana che stana Zitrunas, guadagna di dentro Butterfly Horse a 400 metri dal palo. 1,59,4 i primi 1.600 di corsa, con Avica Chuck in vantaggio. Zambana che si ingamba a largo di tutti, cerca di scavalcare Zitrunas che agisce sul passo. Astecca Dimar sempre alla corda, poi Butterfly Horse, la retta d'arrivo con Avica che è ancora in vantaggio. Zambana che arriva in mezzo alla pista e tende a passare. Zambana che è passata nei confronti di Avica Chuck SM, poi Butterfly Horse. Zambana che viene a vincere nei confronti di Avica Chuck. Al terzo posto Zitrunas. Accoppiata di scuderia per Lorenzo Bortolotti. La vittoria però è per Zambana, Luca Lovera, i colori dell'allevamento Folli. Il successo con progressione, gli ultimi 500 metri in mezzo alla pista, passa nei confronti della compagna di training Avica Chuck SM e vince netta nel finale. Zambana, Luca Lovera, Marco e Lorenzo Bortolotti, colori degli allevamenti Folli.